Adesso invece abbiamo scelto un ragazzone. No, aspetta, prima devo fare una cosetta. Ah, pensavo che era Dobby. No. Ah, era primi? Allora. Sara Modigliani. Grazie. Volevo cantare una piccola serenata che viene da Velletri, che Sandro Portelli ha registrato, all'interno di una quarantennale ricerca di canti dei Castelli Romani e questa serenata, O bella che dormi, è stata pubblicata tutta questa ricerca da Squilibri, in un libro, libro con CD o CD con un libro, che si chiama Mira la rondondella, da una delle più famose canzoni anche del canzoniere dell'Azio. O bella che dormi su un letto di fior, su svegliati e su dammelo un bacino d'amor. Se un bacio t'offende, perdona l'ardir, amarci dovremo perfino a morir. Amarci dovremo perfino a morir. E tu dormi su novi, le fiume, il mio letto è di nubi, le sassi, tu le notti tranquille le passi, e io non trovo sollievo al mio cuor. Tu le notti tranquille le passi, e io non trovo sollievo al mio cuor.